Tante. Attenzione. Porta, porta! Brava Pupa! Vieni da me, da Alessandro, dai! Sei capace da vencerla là? Sono alla testa! Vai! Bravo! Rocky, porta qua! Porta qua! Bravo! Eccola! Porta, bravo! Porta, bello, porta! Bravo! Porta qua! Porta qua! Vieni! Bravissimo! Bravissimo! Grazie a tutti! Tu e me freu? Ini nonno! Ti... T case... Grazie a tutti.